5 destra piena e sinistra 5 tieni e destra 4 più lascia per destra 4 taglia e sinistra 3 tieni in 3 tieni in destra 2 più lascia 2 più e sinistra piena 30 sinistra 4 più lunga lascia in 4 più lunga lascia in sinistra 5 tieni e destra 3 lunga rail 3 lunga rail e sinistra 3 più tieni e destra piena lascia e destra 5 tieni per sinistra 5 tieni e destra 5 vai 20 dorso dritto 80 alla casetta sinistra 4 più tieni e 4 più tieni e destra 3 meno tieni in sinistra piena tieni e destra 5 meno tieni e sinistra 5 meno lascia 20 5 5 20 sinistra 3 corta 20 sinistra 3 tieni e molta attenzione destra 2 più chiude 2 meno tieni e tornantone sinistro 30 30 destra 2 meno lunga sporca per sporca per sinistra 2 più lunga in sinistra 3 più lascia per sinistra 3 più tieni e stacca destra 2 lunga 40 stacca sinistra 2 meno lunga sghia un po' da re eh sinistra 2 meno lunga 30 sinistra 4 e destra 5 e stai a sinistra lascia 20 destra 2 meno lunga sporca per sinistra piena tieni 30 destra 5 più vai 100 100 stai a destra stacca sinistra 2 meno tieni occhio alla staccata sinistra 2 meno tieni stacca 10 destra 3 più tieni e sinistra 4 meno tieni in destra piena mossa occhio 20 sinistra 5 meno mossa molto mossa tieni tieni in sinistra 4 più a rail 40 sinistra 5 30 a rail destra 3 più corta vai 50 50 al palo destra 5 e sinistra 5 per sia una presa da rail eh fattenci un sinti 5 ok per destra piena al ponte e sinistra piena tieni e destra 4 lascia 20 20 20 stacca al bivio destra 2 meno e sinistra piena 50 destra piena tieni e sinistra 3 più tieni e ritarda destra 3 chiude 2 meno sporca non tagliare 80 al bivio in sinistra 2 meno 80 al bivio in sinistra 2 meno 50 facci uno sporca eh ritarda destra 5 chiude 4 per sinistra 4 più lunga lascia molto mossa in sinistra 3 più tieni all'albero 3 più tieni all'albero 20 destra 3 più lascia e vai 3 più lascia e vai 20 destra 5 30 destra 3 più tieni non tagliare per 3 più 3 più sinistra piena vai per sinistra piena tieni e destra 5 lunga e dosso su sinistra 3 più tieni e vai 3 più tieni e vai in destra 4 più non tagliare 100 al cartello destra 5 tieni 20 20 sinistra 2 più subibio vai 2 più subibio vai 100 100 stai a destra attenzione sinistra 3 meno tieni e subito inversione destra subito inversione destra e sinistra 3 più sporca 3 più sporca questa qua eh 40 occhio lo sporco destra 5 tieni e sinistra 4 alla cappella 20 4 alla cappella 20 destra 5 vai 30 attenzione stacca al cartello destra 2 meno 2 meno al cartello 20 adesso occhio qua questo pezzo qua eh 20 sinistra 4 tieni per destra 3 meno e sinistra 3 non tagliare tieni e destra 3 molta attenzione subibio 3 e destra 3 molta attenzione subibio occhio la compressione e molta attenzione stacca su dosso stacca e sinistra sporca sinistra 3 meno 3 meno per destra 5 lunga lunga chiude 3 meno chiude 3 meno 20 al birri sinistra 3 meno tieni 10 3 meno tieni 10 sinistra 3 meno tieni per destra 3 più tieni mossa al muro e destra 3 più tieni mossa al muro e sinistra 4 e destra 4 tieni e sinistra 5 e attenzione stacca al birri sinistra 3 meno 3 meno e destra 3 meno in due tempi alla casa per destra 2 tieni destra 2 tieni e sinistra piena per attenzione stacca destra 5 attenzione tornante sinistro e tornante destro per sinistra piena sporca tieni e stacca destra 5 non tagliare attenzione tornante sinistro per sinistra piena e destra 5 meno e sinistra 5 per sinistra 4 più per 30 30 rotta taglia destra 4 più occhio e sinistra 3 più 50 allo stop attenzione destra 2 occhio scalino interno 200 al bivio stai a sinistra e attenzione al buco stai a sinistra attenzione al buco inversione destra 150 sinistra 4 meno sinistra 4 meno 80 sta in centro e stacca sinistra 2 meno scivola occhio al 2 meno scivola e destra piena vai 30 destra 2 meno lunga 2 meno lunga per sinistra piena 50 50 mossi sta in centro e stacca sinistra 2 vai 2 vai per destra piena 50 stacca destra 2 meno lunga 2 meno lunga e sinistra piena per sinistra 2 meno vai 10 ritarda destra 2 lunga 20 sinistra 2 meno vai per destra piena e sinistra piena per sinistra 5 meno tieni e destra 3 lunga vai a rail 3 lunga vai a rail 80 a rail sinistra 3 meno lunga lunga mossa chiude in fondo 150 mossa chiude in fondo stacca destra 2 più vai stacca bene destra 2 più vai 50 a rail ritarda poco sinistra 3 meno lunga tieni per destra 3 più vai in destra piena e sinistra 3 più lunga 3 più lunga bravo